Il dolore è immenso. Perdere una moglie, una mamma di una bambina di 3 anni e mezzo e di un bambino appena nato è una sofferenza che comunque non è facile sopportare. Il dolore per la perdita della moglie è palpabile nelle parole di Antonio. In quello che doveva essere uno dei momenti più belli della vita, Francesca Schirinzi ha dato alla luce un bellissimo bimbo, poi la tragedia. L'ultima volta che ha visto Francesca? Il giorno ero nel Salaparto con lei. Lei era contenta, cosa le diceva? Era contenta, aspettava di vedere il piccolino, il maschietto, dopo la femminuccia, nella sua famiglia soprattutto che erano tutte femmine, quindi era arrivata la novità, il maschietto, quindi è normale, era una gioia, contentissimo soprattutto perché comunque aveva la mamma che non stava bene, aveva paura che la mamma non riuscisse a vedere il piccolo e quindi invece mi sa che la nonna vedrà il piccolino ma la mamma no. La piccolina? La piccolina è il papà. Il papà per ora, il papà è ancora perché il piccolino non è arrivato a casa. Quando però poi il piccolino arriverà a casa ma non si troverà la mamma, e lì poi bisogna capire un po' come fargli spiegare la situazione perché comunque non è facile dirgli che è arrivato il fratellino ma la mamma non c'è. Una ragazza di 34 anni, ha una bimba alle spalle di 3 anni e mezzo e il piccolino che l'ho preso in braccio prima di andare dalla mamma, che faceva una tenerezza. È difficile superare questi momenti. Non è possibile morire di parto a 34 anni. Antonio ha deciso di presentare denuncia alla Procura di Treviso. Non posso dire se non è stato fatto abbastanza, se non è stato fatto il giusto, non voglio entrare nel dettaglio perché non è di mia competenza e non ho le capacità né le facoltà di dirlo. Sicuramente voglio capire cosa è successo e quindi l'unico modo per capirlo è avviare un'indagine della magistratura e chiarirà la situazione. E a pensarlo nello stesso modo sono tutti i familiari. Noi sappiamo che la ragazza è entrata in ospedale che stava bene veramente, cioè voglio dire non era che aveva dei problemi, non aveva nessun tipo di problema. Avete fiducia nella giustizia? Ovviamente abbiamo fiducia nella magistratura. In attesa dell'esito della magistratura si guarda avanti. Antonio, distrutto dal dolore, ha aggiunto come secondo nome al piccolo quello della moglie. Dobbiamo andare avanti. La vita va avanti, però voglio anche che sia fatto chiarezza su quello che è successo.